Sì, ma non vedo cinque uomini a prendere. Allora aspettate lì. E però non vedetevi che credi, lascialo, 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 stai un attimo, fammi venire sciù. Sì, ma non vedete. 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 Sì, ma non vedete. Sì, ma non vedete. Sì, ma non vedete. Sì, ma guarda il koгляno. Sì, ma guarda il pozzo. Ma guarda il pozzo. Sì, ma guarda. Ma guarda la via che andrebbe bene. Ma guarda, lì. Se gli serve a... Se gli serve a ganare Sì, ma... Se non più è venire qui No, hai visto? Questo è impossibile Però una mangiata Mi ricordo quando era quasi in piano qua L'avevano tirata in piano